Cari amici di Radio Veneto Agricoltura, benvenuti ancora a questo nostro nuovo incontro, benvenuti da Mimo Vita, ma soprattutto benvenuti dalla dottoressa Silvia Marchetti, che voi vedete inquadrata dietro di me in questo momento, neodirettore di Confagricoltura Veneto e direttore di ERAPRA, l'ente di formazione, quindi una persona che per quanto riguarda il nostro settore primario regionale è molto importante. Allora, benvenuta direttore. Grazie a voi per l'invito. Allora, innanzitutto segnaliamo con soddisfazione che anche un'area che storicamente è abbastanza, come posso dire, avere una presenza maschile importante, cioè quella dell'agricoltura, piano piano apre le sue porte e quindi un direttore che porta la sua caratteristica, ecco, peculiare di femminilità in un'organizzazione storica importante. E allora le sue sensazioni subito. Sicuramente di svolta da parte di Confagricoltura, è stato un passaggio importante, fondamentale di cambiamento, che è maturato all'interno della struttura regionale, a cui partecipano tutte le Confagricoltura provinciali. I presidenti hanno ritenuto che una figura diversa, molto meno tecnica, ma molto più spostata verso l'esterno e verso i rapporti con le istituzioni, potesse essere di supporto, di cambiamento e di auspicio per un rinnovo di tutta l'associazione. Ecco perché ricordiamo che lei ha una laurea in diritto, in giurisprudenza. Io ho una laurea in giurisprudenza, ho frequentato la scuola di tecnica legislativa, perciò una specializzazione in tecnica legislativa, in drafting legislativo, e infatti ho rivestito fino al 2017 all'interno della Camera dei Deputati, soprattutto perché il Senato ho lavorato un anno soltanto. Ho sempre lavorato al legislativo dei gruppi parlamentari. Mi viene da farle una domanda brutale così, forse allora ci sta bene anche un laureato in giurisprudenza in un ruolo così tecnico come il direttore della Confagricoltura in un momento in cui la burocrazia sta travolgendo anche il nostro settore. Sì, a noi alla scuola di tecnica legislativa ci avevano insegnato a semplificare la legislazione quando si procedeva a delle modifiche, e cose che facevamo tutti i giorni. Però purtroppo, essendo la nostra una legislazione stratificata, il compito è abbastanza arduo. In questo momento storico particolare, da un anno a questa parte, a causa della pandemia, che sta travolgendo tutto il mondo, la nostra nazione ha risposto con una decretazione d'urgenza in modo abbastanza, diciamo, ripetuto nel tempo, e con una serie di atti amministrativi, perché poi alla fine i DPCM sono degli atti amministrativi che hanno stravolto le nostre abitudini di lavoro, di vita, di socialità e di rapporto con gli altri. Qual è la valutazione, qual è la valutazione di Confagricoltura da questo punto di vista? Dice rispetto alla decretazione che c'è stata sino a questo momento. Sì, e alla situazione, quindi come, diciamo, come state vivendo questo momento eccezionale? Sicuramente molta preoccupazione, moltissima, perché purtroppo, e questo è un dato di fatto, come ho detto prima, si è utilizzata molto la decretazione d'urgenza. D'altra parte è inevitabile per certe situazioni, ma in un ambito generale che riguarda il lavoro e le prospettive di crescita economiche, non solo dell'agricoltura, ma in genere dell'economia, diciamo che non c'è molta visione. E infatti vediamo le vicende del governo in questi giorni,
quanto sono complicate e difficili e come sia particolarmente complicato in queste ultime fasi vedere uno sbocco positivo dell'attuale crisi di governo che ormai si trascina da più di un mese. Per quanto riguarda nello specifico poi il settore dell'agricoltura, ricordiamoci che sin dal primo provvedimento restrittivo il settore agricolo ha continuato a lavorare, perciò noi siamo sempre stati in prima linea in questa pandemia, se non per alcuni ambiti particolari che sono stati poi fermati, pensiamo agli agriturismi, pensiamo in un primo momento al florovivaismo, che sono stati due settori particolarmente colpiti. Non c'è stato, devo dire, in questi due casi qui, molta chiarezza da parte delle istituzioni nazionali, perché hanno dato delle indicazioni con poco chiare, che sono state poi cambiate, modificate. E quindi che cosa c'è bisogno? Di che cosa c'è bisogno adesso? Adesso c'è bisogno di fare chiarezza, di fare chiarezza a livello nazionale. Ci vuole un governo forte che ci possa aiutare a superare i difficili mesi che ci troviamo davanti. Negli ultimi provvedimenti, ma credo anche nell'ultimo decreto ristori che il governo sta per scrivere, c'è poca programmazione, molti aiuti, diciamo, per il momento contingente, ma pochissima programmazione. Dottoressa Marchetti, scusi se la interrompo, ma è per cercare di farle più domande possibile perché il tempo corre velocemente. Allora era per dire, adesso noi ci aspettiamo molti miliardi dall'Unione Europea e una buona parte di questi andranno al settore primario come posso dire, per ammodernare e rilanciare anche l'agricoltura. Qual è il vostro giudizio? Sicuramente questi soldi devono essere spesi bene. Da parte delle aziende c'è ci sono molte aspettative. Non abbiamo ancora visto atti concreti. La Regione Veneto ha inviato il proprio piano di recovery al governo nazionale. Sappiamo che non tutto è stato accettato, che non tutto è stato condiviso, ma noi ci aspettiamo nel momento in cui si andranno a delineare le varie strategie per ambito produttivo, che siano ascoltate anche le esigenze del settore primario, che vanno sicuramente incontro a quelle che sono le linee guida dettate dall'Unione Europea. Sicuramente digitalizzazione, innovazione, rispetto dell'ambiente, benessere degli animali, ma sono tutte cose che già l'agricoltura mette in atto, intendiamoci bene. Noi siamo già avanti, la Regione Veneto in questo senso è molto avanti come agricoltura. Ecco, e infine l'agricoltura veneta, abbiamo detto, è veramente all'avanguardia, non c'è dubbio su questo. Ecco, ma da questo punto di vista alle istituzioni, alla regione, a Veneto Agricoltura, voi cosa chiedete? E le istituzioni, in particolare l'assessorato all'agricoltura che oggi è condiviso con il turismo, abbiamo chiesto, stiamo chiedendo e chiederemo sempre di essere ascoltati e di contribuire ad individuare le linee strategiche di crescita di questo settore. La risposta della Regione Veneto è sempre stata positiva. Lo è stata la vicinanza anche con Veneto Agricoltura, perché Confagricoltura ha mantenuto sempre un ottimo rapporto con i vertici di Veneto Agricoltura. Il nuovo direttore dall'acqua lo incontriamo la prossima settimana, è una persona che già conosciamo e sappiamo le sue capacità in diversi ambiti, voglio dire, in quest'ultimo periodo.
E sicuramente a Veneto Agricoltura chiediamo di affiancarci in tutta quella che è la sperimentazione in agricoltura. Per noi è fondamentale mantenere questo obiettivo e settore strategico di Veneto Agricoltura, che è un nostro fiore all'occhiello. Per concludere, lei è direttore anche di ERAPRA, l'ente di formazione, e quindi, prego. Sono direttore dell'ente di formazione, con Veneto Agricoltura abbiamo lavorato benissimo lo scorso anno perché Veneto Agricoltura è stata il nostro supporto per la formazione dei consulenti all'interno di questa misura che è stata messa in atto per la prima volta l'anno scorso per la consulenza alle aziende. Quest'anno la Regione fa un passo ulteriore ampliando le materie oggetto di consulenza. Sappiamo che Veneto Agricoltura sarà al nostro fianco per aggiornare i consulenti, perciò ritengo che il rapporto non possa che crescere. Bene, allora se questo è il buongiorno, speriamo che poi il resto cresca ancora meglio, voglio dire, cominciamo l'anno sfortunatamente in una situazione difficile, però per esempio nel caso di Veneto Agricoltura nuovo direttore, nel caso di Confagricoltura nuovo direttore, questo probabilmente è di buon auspicio perché questa collaborazione sia sempre più forte. Grazie allora al direttore di Confagricoltura e di ERAPRA Silvia Marchetti. Buon anno, buon lavoro, l'appuntamento con Radio Veneto Agricoltura è a domani, arrivederci a tutti.